Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole, parole più nuove, che parlano goccio le foglie lontane. Nel 120esimo anniversario della composizione della celebre poesia avvenuta nel 1902, La pioggia nel Pineto, di Gabriele D'Annunzio, Banda Piazzolla, ad opera del suo leader Pino Piazzolla, mette in musica i versi di Gabriele D'Annunzio e ne affida l'interpretazione alla voce raffinata ed intensa del cantante pescarese Flivio D'Andrea. La pioggia nel Pineto è diventata così una canzone e la band vastese ha realizzato un videoclip dedicato alla scuola, è uscito il 27 giugno e che ha riscosso vasti consensi e decine di migliaia di visualizzazioni. Quello che mi ha colpito, a parte i versi che insomma sono conosciutissimi, è stata la musica veramente del maestro Piazzolla che mi ha presentato questo lavoro, mi ha chiesto di interpretarlo e io diciamo dentro di me avrei accettato subito, solo che lui aveva fatto già una versione lui, cantata molto bene tra l'altro e io avevo il timore di non poter diciamo incidere con la mia personalità, con il mio modo di cantare su questa versione perché ho detto se la devo rifare uguale non vale la pena. Quindi l'ho studiata molto e ho cercato di personalizzarla. L'idea è nata parecchio tempo fa sui banchi di scuola, poi ho intrapreso la carriera di musicista, cioè l'idea appunto è nata lì nel senso che ho conosciuto questa poesia, l'ho apprezzata e durante tutti questi anni ho sempre pensato di poter, di doverla musicare e l'anno scorso sono accadute, sono accadute dei fatti, è scoccata la scintilla diciamo così e finalmente mi ci sono messo al lavoro e l'ho fatta questa cosa. Musica su musica, la poesia La Pioggia nel Pineto è già musica, facciamo un'altra musica, quindi che cosa di più bello per celebrare la poesia di D'Annunzio del Vate tanto legato a pescare alla sua pineta e per celebrare la nostra pineta e soprattutto ricordare la grande ferita dello scorso primo agosto.